Novena ai Santi Angeli Custodi. Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Terzo giorno. O mio sagissimo Maestro, mio Santo Angelo Custode, che non ti stanchi mai di insegnarmi la vera scienza dei Santi, io ti saluto e ti ringrazio, assieme a tutto il coro dei Principati, incaricati di governare gli spiriti inferiori, per garantire la pronta esecuzione degli ordini divini. Ti supplico di vegliare sui miei pensieri, parole e opere, affinché, conformandomi completamente a tutti i tuoi salutari insegnamenti, io non perda mai di vista il sacro timore di Dio, principio unico ed infallibile della vera saggezza. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, regi e governa me, che ti fui affidato dalla Pietà Celeste. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Santi Angeli Custodi, pregate per noi.